Aspetta, sto qui non ti via stella, è l'ora di Duga. E l'ora l'Ampara. Perché è l'ora di... Sabianton. L'ora di Bene. Saluti a tutti, buonasera, felice di ritrovare come tutte le sere non via stella par Duga insieme a Sabiantoni, auguriamo le nostre squadre di stasera a una bella squadra iacina. Volete sciaccamana i piscatori iacini, Xavier, Christelle, Michel, salute. Saluti. J'ai presque toute la prud'homie, d'où i baroli non ti ai piscatori, vous savez. Alors, les pêcheurs, une espèce en voie de disparition, malheureusement, pour la raison que je suis en train de former ma fille pour qu'elle fasse la pêche. Bon, on est encore en train d'essayer. Bon, Michel, qu'on ne présente plus, hein, un vieux de la vieille, qui s'occupait à l'époque de la Sainte-Thérèse, un peu à la retraite lui aussi, et votre serviteur, Xavier, prud'homme des pêcheurs. On n'est jamais à la retraite quand on est pêcheur. No, Tout à fait. C'est vraiment. Giocati stasera, a Iacini contre Bastiacci. Volete sciaccamana i guerrieri, Bastia, Jérôme, Nicolas, Jean-Mathieu, salute. Poi ci conosciamo a Pennuccia, che ti ha giocato con noi ai Sabiantoni. Dunque, i guerrieri Bastia, diamo un associo. In Corsica si parla di strategia, di storia, di figurini, da sei cose chi? E di strategia di noi. E avete detto tutto, eh? Siamo in Bastia. Allora ci non andiamo. No, quantunque. No, ci potete ritrovare tutti i venerdì sera in Bastia, dunque a noi Social Club. Si trova in Carudio di Castagno, vicino alla sinagoga, e un luogo è aperto a tutto il mondo, i più giovani, i più anziani, ce n'è per tutto il mondo. È ora di salutare Sabiantoni a me, Patrizia Catacega, salute. Buonasera. Salute. La parola di stasera, chi pesci so, le mura sapè, da che una stundetta le giochiamo a raffica. Cominciamo a sapere anche a raffica, e a raffica ci vuole rispondere il più presto possibile all'epoca di domande. Il primo che picchia è lui che risponde, rispondete per pigliati 20 punti. È semplice, eh? Prima domanda. Secondo l'uso, a Nanta un tavolino, chi si mette come coperto a manca di un piatto? A Vorcina. A Vorcina. A Vorcina. La fourchette. A gauche, En français. a droite. Risposta voi. Anni me che voci in Bastia. Bon, continuiamo, eh? Completate su proverbio. Patitiari, Patigiari. E rima con che? Patigiari. Tananana. Passeggiare e pasta asciutta. patitiari, e C'est pas clair. Patigiari. Non, Vatichar, c'est quelqu'un qui se goinfre. Ah ouais, on è mica pas te diare. No, no. Pati, i batti. no, on l'a été mis. E aso. Non. Patitiari, Amici gari. et voilà. Les bons comptes font les bons amis. I batti. Vous applaudissez les non-réponses. C'est ça la sportivité. Di chi paese Golda Meir diventa premia ministra in un 1969? Israël. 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 Golda Meir, Premier ministre en Israël en 69. Risposta una. La prima donna dunque a accedere a questa funzione in questo paese e una delle prime donne a accedere a alte funzioni così in Occidente. Un'altra, per chi festa religiosa, celebrata una settimana non so a Pasqua, so benedette e grucette. Les rameaux.
le rameaux, domenica di palme, la lì, In, le rameaux. in corso, come si dice le ramo? I rami. No, balmi. i rami, no, e balmi. Palme. Le palme, risposta buona. Pesce da palma. Un pesce da palma. Ecco. Chi arma fu popolarizzata da Joseph Ignace Guillotin. La ghigliottina. Eh oui, la ghigliottina, risposta buona. Il cigarro. Un'amica Guillotin che ha inventato la ghigliottina. E lo ha solo proposto una legge per far tombare gente con la ghigliottina. Ah, Come l'era, un'immaginazione. Chi ci pete sto ghigliottin? Allora, all'epoca c'era una condizione per morire, se bere de boe, ruo ricco, di glassa sociale sferente, un morire de mica alla stessa maniera. bon, e stasera un perditemi con capo che ce la continua a giocare a Sapientone. Mi pare che vi perdi. T'avete 20 punti comunque, eh? Sì. Sono in testa con 60 punti, tutto vabbè però, allez. Giochiamo a Variavia. A Variavia, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, a Patrizia vi faccio 3 proposte, riflettete appena e rispondete bene, così pigliate 20 punti. Cominciamo con i piscalori. Che frutto ha una varietà corsa chiamata Sabina? A Sabina seria una castagna, una oliva o un figo? Figo. A Sabina. So piscalori, La figa. dunque. La Io figa. sono a viga. La figa. Peut-être la figa. Peut-être. Una viga. L'oliva. C'è una varietà d'alio. D'alio a Sabina, ce ne parecchie varietà, a Zinzala, a Irmana, a Gabanage, ma a Sabina c'è una varietà che è piuttosto alanina e che dà assai olio, una varietà che rigola all'epica greca, ma a Sabina si ne trova appena in ogni luogo, posto che è assai produttiva e Simogutti. si degocci. vamo, No, perché forse No, no. ancora no. Forse no. Allocuzione latina. Cassius belli. È adobrata per parlare di Di avere, di bellezza o di l'azzardo? A guerra. Chi è lo scopo della socio di Dia? Guerrieri. A I guerra. guerrieri Bastia che rispondono alla guerra parlando di Cassius belli. Risposta buona. Si vis paces para Bell'uomo. bell'uomo. Dunque, Bell'uomo, parlate di me? se tu, no. Se tu voli a bage, appronta a avere. Ecco. Allora, ci siamo. Chi è l'altro nome di un frutto chiamato un frutto di abbassione tra Maracuja, salac o calamondine. le vrai nom du fruit de la passion, hein? C'est le Maracuja, kiwi, je salade ou crois. calamondine. Le kiwi, on l'appelle le bracouk. Hein? Non, c'est Non, mais c'est pas le kiwi, le Non, fruit de la non. passion, hein? Fruit de la Ouais, passion. No, e può avere che c'est l'abricot. Ouais, c'est mica abricot. un kiwi. Fruit de la Kiwi, passion. kiwi. C'est quoi le dernier? Maracura ou maracuja, dernier, c'était quoi salac, calamondin. Ça, Caramouja. Le dernier, papa. Calamondin. Outré. Ah, La très. 3, la 3. La 3, allez. La 3. La réponse 3. Réponse 3, allez. Ne fais pas, c'est les questions. Enfin, On va vérifier en musique. Allez. on va vérifier. passion, J'aime quand tu touches. fruit de la passion, Oh, c'est super. fruit de la passion, Francky, c'est génial. fruit de la passion, On est ça, mon amour. fruit de la passion, Décidément, c'est tellement. fruit de la passion. Oh, Francky, sta zitto, oh, wow. Pas ça. Francky, sta zitto. C'était pas ça, hein? C'est Maracura, c'était là. Ah, Eh oui. donc, Una parola portoghese. per Maracuja questa- allora. Maracuja. No, So che ne so. mica, infatti, il portoghese lo parlo male, infine non so ancora ostro livello bel corso, ma se volete, bene la parola indiana, maracuja, scusate, in lingua indiana e che dunque vuole dire frutto di abbassione. L'ultima domanda di Savariavia. In un settembre di 1790, che città è stata scelta per essere la prima capitale di un dipartimento corso?
Tra. Allora, in 1790, tra Corti, Ajaccio et Bastia. En 1790, quelle ville a été choisie pour être la première capitale du département de Corse? Le département. Corte, Département, c'est Ajaccio, un piège. Bastia. Il y en avait qu'un en même temps. Hein. Ouais. Bastia, c'était l'ancien, c'était avant Bastia. En 1799, c'était Ajaccio. On dit Ajaccio. On dit Ajaccio. Ajaccio. Au moins, vous n'êtes pas chauvin. Et vous auriez dû. C'était mais- Bastia. Bastia è stata comunque restée. capitale dopo la rivoluzione francese in 1790 si riorganizzò questo territorio, diventa a Corsica un dipartimento con Bastia come capitale. E dopo il primo consiglio d'amministrazione sarà Pasquale Paoli che sarà eletto presidente in 1791. Ecco. Bah, on revient. Elle a été lì, hein. Elle était presque 20 punti comunque, hein. Eh ben oui, hein. Ma sono sempre in testa con 100 punti. Les pêcheurs, Brava. les pêcheurs, ils savent faire les comptes. Hein. Et comment? Sarà Vina, ma oggi giochiamo a trappola. Giochiamo a trappola, domande preparate dai nostri candidati. E ora cominciamo qua a trappola di pescatori aiacini. E la vostra domanda. Bon, sarà una trappola un po' su chi? No, allez. Ouais, mais quel Sono simpatici, eh? C'était gentil, Avidi. elle était Ouais, très c'est gentille. gentil. C'est gentil. Quale ha scritto un romanzo Malconsiglio? Qui a écrit le roman Malconsiglio? Conosciuto assai. Mica Giacomo Fusina. Giacomo Fusina. Giacomo Fusina. Poi avete pensato alla canzone, ma il romanzo è stato scritto da Jean-Claude Rolliano. Beh, ma anche pensando alla canzone non si pensa mica a Giacomo Fusina, No, ma si hanno pensa pensato a un Poletti. autore. Hanno pensato a un autore. Ah, A un autore di canzoni, no? gli di Jean-Paul Poletti aveva cantato un Malconsiglio. Cominciava in inglese, tu sì, voir en anglais. Tu sì. Continuiamo a giocare. Bon, vi siete presi 20 punti. Le tipi le poliglotte. No, video li dia un po' ti so. Bon, On fait un coup de main. Nimunasa, vi dico subito. Come si chiama a finale di un campionato di Francia di giocaballò americano? Le nom que porte la finale du championnat de France de foot américain. Super, brava. super goal, non? Super Bowl. Sulla sa, no? A poco preso, hein. Pensavamo au Super Bowl, mais c'est aux États-Unis. Casque de quelque chose. Casque d'une pierre précieuse. Ah, ils sont gentils, allez, ils vous donnent des indices, allez. Pardon? Casque d'une pierre précieuse. Ah, Pierre précieuse. Donc, c'est le casque de. je connais pas. de pierre précieuse. L'émeraude. Le casque d'émeraude. Diamant. Diamant. Heureusement qu'il y a la touche féminine et quand on parle de pierre précieuse, elle sait de quoi elle parle. Et à la surprise générale, le casque de diamant est une bonne réponse. Ah ouais. Ah! Moi, je dis bravo, Merci. bravo, respect, fair play. Bon. Perché avete été sempre 100 punti, ma On e revient. Coletti a Penuccia, 80 punti quantunque. Beh, Bravi pescatori. Giochiamo a Sciapacapu. Chi c'è un idea? L'emeraude, so che già dice Pamugapu. l'emeraude. Orancigo, aspettava un diamante, aiuto. Infine. Giochiamo a Sciapacapu. Cerchiamo una personalità, 4 indizi. Al primo indizio avete un'idea, pigliati 60 punti. E poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Per trovare questa personalità stasera, ascoltate il primo indizio di Patrizia. sono nato in 1969 in Bastia. A canzone è assordiente di tutta la felicità. Ne sono tanto appassionato che non sono mai disoccupato. E passo la mia vita in tante strade. 69. Bon.
difficile qui con suo primo indizio a trovare subito. Né en 69 à Bastia, la chanson est la source de tous mes bonheurs. J'en ai une telle passion que je suis toujours très occupé et que je passe tout mon temps sur les routes. Une idée, una proposta? J'ai le nom, mais le prénom, il me vient plus. Ma Acquaviva da Villetta. Vous avez Jean-Claude Acquaviva. Jean-Claude. Non, on est Michael. Non. Non, perdete non. Cassaia. Perché antes urgente ha detto acqua Perché viva. mica, Disoccupato. Fa E 50 è punti. disoccupato, c'è una canzone a Villetta, disoccupato, ed è Reggio. 60 anni. Fa 50 punti. Mi piace a sparte come amore di a lingua. E come sono professore mi piace a correggere e cose valse. Pauliscu mezzo mezzo, aiuta tu i cantatori di un continente a cantare in corso. Quali sono? Jean-Charles Papi. Jean-Charles Papi par qui? L'intuition. L'intuition. Et les routes, fait les routes, Ouais, c'est ça. Ouais, c'est ça, et les routes. Les routes. Il parcourt beaucoup les routes, il fait beaucoup de galas. Sono parecchi, a cantare. Ouais, moi je. Mezzo mezzo, vois Lisco lui. mezzo mezzo. Ouais, voilà. Ah oui. Et voilà. ok. Asordiente, disoccupato. J'ai pas d'oreillette, hein. Personne ne m'a rien dit. Hein. Disoccupato zo di un titolo di una canzone. Je sais pas si c'est vrai. Hein, c'est ça. Disoccupato zo di un titolo di una canzone di Giancarlo Papi. Risposta una. No, disoccupato è quella a Villetta, e disoccupato Disoccupato. è quella di Jean-Charles E Papi. perché lui canta, è disoccupato, faccio come tutto il mondo, due parole, mica un titolo di canzone. E dire a Giancarlo Papi, quantunque. Allora, Giancarlo Papi, lo conosciamo noi, quindi Isabiantoni, perché è giunto anche con delle missioni in Nadale, ci siamo campati. Allora, Giancarlo di sicuro, che è professore di corso, è nato in Bastia e sta in Portivecchio. E poi ha cominciato la sua carriera a Bonora, con i sorgenti della canzone, e poi dopo con cantare Bobolo Gorso, dove ha fatto tante belle musiche e tante belle canzoni, e poi a sa voce particolare che ne va una specie di radio d'artista che si può esprimere anche da solo, a Bro Asine, che a tempo canta con gruppi, a tempo canta in solista, ha fatto parte di tante avventure, quelle famose gurale, ha partecipato dunque a fare su disco mezzo mezzo e ha fatto gocce per gli artisti francesi, imparandoli a parlare corso, fino a pronunciare proprio il corso, e di una riuscita si può dire. Allora, chi si può dire di noi non ti Giancarlo? Noi gli preghiamo una bella strada, che lo continuessi così a cantarci a tutti, e lo salutiamo perché lo teniamo caro qui in Isabiantoni. E ha giocato un'epoca di volta. Ma se mi posso permettere, mi si pare che è professore di francese, in tutti i casi no? È professore di corso. Ouais. T'as un dubito, ma bon. Allora, En li tout cas. domanderemo. Philosophie. Il a fait une chanson. On est tous sur le bateau. Di filosofia, non so mica. Io qui a professore Igor. Bon, Giancarlo, chiamati GA. Lo chiameremo. Faremo un punto. Bon, in tutti i casi è professore. Bon, 110 punti quantunque. Non basta mica, siete i nostri Sabiantoni anche 160 punti. E volete ringraziare quantunque la squadra et votre fair play. Moi, je dis bravo. Allez, régalez pas tout le monde. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, è stata una bella partita. Vi voglio ringraziare dunque il pescatore, Guerrieri Bastia, tutti bene in Bastia dunque. Se voi volete imparare a giocare e conoscere appena di storia. Allora basterà per stasera. Ringraziamo le due squadre, ringrazio a me, Sabiantoni a me, Patrizia. Buonasera. Venite a giocare con noi, sabiantoni.tv, da qui una stundetta l'informazione non taglia stella e noi ci ritroveremo da qui a poco, allora ciao!